Non parli molto, vero? Per me va bene. Per me, vorrei dire che parlerò solo io. Dio mio. Che occhi grandi che hai, tesoro. Mi hanno detto che ti hanno trovata in fondo a un lago. Sei annegata. I tuoi polmoni erano pieni d'acqua e fango. Che ci facevi là sotto? Lo sai. Sei una delle persone più carine su cui abbia mai lavorato. Ho visto entrare qui tanta di quella gente. Anziani. Giovani. Bambini. Perfino neonati. Avevano gli arti completamente staccati dal corpo. Hanno richiesto tanto tempo. Ma non tu. Con te è più facile. Solo pochi ritocchi e... Voilà. Sei a posto. Mi piaci. Mi piaci. Mi piaci. Mi piaci. Sì Ora ti do una ripulita Ora chiudiamo queste labbra così non potrai baciare nessun altro Sogni d'oro bellissima Sogni d'oro Sogni d'oro bellissima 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 Sogni d'oro bellissima